3. Era una fabbrica nuova, costruita su un terreno bonificato tra l'aeroporto e la Guardia e Kennedy. Era completamente circondata da un recinto di filo spinato e sorvegliata da guardie armate. C'era una buona ragione per prendere tutte quelle precauzioni. In questo stabilimento di Martin Grady erano in corso importantissime ricerche per la creazione di un sistema di guida dei missili capace di centrare una pulce fuori dalla stratosfera. Un sistema tale che una volta realizzato avrebbe dato agli Stati Uniti un vantaggio incalcolabile su qualsiasi potenziale nemico. Dovette aspettare 12 minuti al cancello prima che mi lasciassero passare nell'ufficio principale dove il direttore della fabbrica si presentò come Harry Stanton e mi fece nervosamente segno con la mano di sedermi su una poltrona di pelle di fronte alla sua scrivania. A quanto pare, mi disse, Mr. Grady ha la massima fiducia in lei, Mr. Mann. Annui mentre mi offriva una sigaretta e mi porgeva l'accendino acceso. Visite ne riceviamo poche, a parte naturalmente quelle ufficiali. Ah sì? È al corrente del lavoro che svolgiamo qua? So tutto, risposi. Già, si leccò le labbra, quindi andò dietro al tavolo e si sedette con un sospiro di rassegnazione. Dunque, cosa posso fare per lei? Che cosa è venuta a sapere lei su Doug Hamilton? La sua morte mi è stata notificata immediatamente, ma nient'altro. Mr. Grady ha detto che ci sarebbe stata un'inchiesta e ha precisato che un'inchiesta l'avrebbero fatta anche i suoi uomini. Mi ha detto di collaborare al massimo. Qui c'è stato nessuno. Lei è il primo. Ora Hamilton ha presentato dei rapporti sul personale che lavorava qui. Dove sono questi rapporti? Sono custoditi nelle nostre camere blindate, però una seconda copia di ogni rapporto è stata inviata alle autorità competenti di Washington. Quelli che erano impegnati in un settore segreto del progetto sono stati sottoposti a un controllo separato dall'apposito ente di sicurezza. Dall'apposito ente di sicurezza, mentre per le categorie meno importanti sono bastate le indagini condotte da noi e approvate da Washington. Mi piacerebbe vedere i rapporti. Guardi che sono tanti. Solo quelli che ha curato Hamilton. Beh, la cosa allora è relativamente semplice. Stanton premette un bottone del citofono e disse: B6, vuol venire un momento per favore. La segretaria di Stanton, una di quelle della vecchia scuola, era sulla cinquantina e passa, rigida e incartapecorita, con i capelli grigi attorcigliati in una crocchia in cima alla testa. Non mi diede nemmeno un'occhiata finché Stanton non ebbe segnalata la mia presenza con un cenno della testa. Miss Hayes, le presenta Mr. Mann, un collaboratore di fiducia di Martin Grady. Vuole essere così gentile da portarlo nell'ufficio di Miss Hunt e da informare Miss Hunt che deve consultare l'archivio del personale. Certo, signor Stanton, venga da questa parte, Mr. Mann. C'è nient'altro che possa fare per lei? Mi chiese Stanton. Se ho bisogno di qualcosa glielo faccio sapere. Intanto sarà bene che lei mi dia un permesso per circolare qua dentro senza essere accompagnato. Lei conosce Al Randolph della Yachts? Inarcò un poco le sopracciglia. Lo conosco benissimo. Lui può facilitare la cosa se ci sono difficoltà, disse. Andiamo, Miss Hayes. La seguì nell'ufficio esterno dove ci prese in consegna un altro agente di sicurezza che ci fece retrocedere per un paio di metri e quindi ci condusse in basso per un buon centinaio di metri in un corridoio illuminato a luce diffusa e areato con l'aria condizionata fino a una porta sulla quale si leggeva Camillante, ufficio personale. La mia guida premette un bottone sulla parete e quando si udì il cicalino aprì la porta e mi fece entrare mentre la gente attendeva fuori. Le istruzioni di Miss Hayes vennero comunicate alla segretaria
che stava al tavolo d'ingresso passarono attraverso il telefono che stava sul tavolo a qualcuno che stava dietro alla porta su cui era scritto privato e a me fu detto di aspettare. Il brusco accenno del capo che mi rivolse e mi sese mi fece capire che non le andava affatto al genio, ma era ai miei ordini. Filò via come una regina madre, indignata, col naso lievemente arricciato, che annusava l'aria delicatamente profumata dell'ufficio con ovvio disgusto. Non dovette attendere a lungo, il telefono squillò, la segretaria, minuta, paputale e occhialuta, stette brevemente in ascolto e quindi puntò il dito teso nella mia direzione. Adesso può entrare, disse. Camillante era una stratega. Dirigeva l'ufficio personale e aveva quel posto per riuscire a capire che cosa avevano fatto e di cosa erano fatti quelli che venivano assunti. Quindi il suo non era un ufficio puro e semplice. Era un posto di comando mimetizzato e lei era l'ufficiale comandante. Se entravi lì dentro sorridendo smettevi di sorridere, se entravi cupo ti mettevi a sorridere. In un modo o nell'altro smettevi di stare in guardia e spiattellavi tutto quello che avevi da dire. E se quello che avevi da dire non era perfettamente in stile, lei ti aveva già fregato. Le pareti erano verde scuro, decorate con grandi tavole a colori di ogni aeroplano che sia mai stato in dotazione all'aeronautica militare degli Stati Uniti e con quadri a olio di gusto violento e surrealista. Un grande nudo sdraiato eseguito con estrema cura nei dettagli sembrava dominare l'intera stanza aeronautica militare compresa. La scrivania era situata di fronte a una falsa finestra con tenda ed era così abilmente illuminata e ombreggiata da un paio di lampade che era impossibile al visitatore dire se là dietro ci stesse seduto qualcuno o no. Lei non c'era lì dietro. Era seduta all'estremità del lato sinistro e mi osservava attentamente, pronta a cogliere ogni mia reazione. Ma aveva fatto lo sbaglio di consentire che un sia pur lieve bagliore venisse riflesso dalla superficie brillante delle sue calze di nylon, così che io la vidi senza che lei lo sapesse. Avrei potuto dirle che quella commedia l'avevo già vista fare prima d'allora e che ero capace di inscenarla altrettanto bene, ma questo avrebbe guastato tutto il divertimento. Invece mi avvicinai al nudo, ne esaminai tutti i punti importanti senza mai voltarmi e dissi: somiglianza perfetta, un po' grassa però. Quindi girai intorno alla scrivania e mi sedetti al suo posto. Voltai le due lampade in modo da coglierla con i fasci di luce incrociati e mi sentii morire il sorriso sulle labbra, prima ancora di averlo abbozzato. Camillante era il nudo del quadro e per di più non era più abbondante del dipinto. Da quel lato l'artista si era certamente presa una licenza poetica non richiesta. Stava seduta con una gamba incrociata sull'altra. Il movimento ozioso di un piede era l'unica parte di lei che sembrava viva per il momento. Il suo mento poggiava sulle dita mentre il braccio relativo era puntellato sulla sedia. Il rosso scarlatto delle sue unghie si intonava con quello del rossetto sulle labbra. I suoi occhi, neri come la mezzanotte, riflettevano solo il nero più denso dei capelli che le scivolavano sulle spalle, sino a fondersi con il vestito color notte spaziale. Ma persino in quel vuoto incolore era impossibile sbagliarsi circa la sagoma squisita del suo corpo o la bellezza del suo volto.